It's the final countdown Si lavora con quello che c'è Ciao papino Prendo in prestito le mie sorelle Lo sentite? Tipo un piu Ci servirà una fionda più grossa Red, abbiamo scoperto una terza isola Dobbiamo superare i contrasti e collaborare Per salvare il mondo dalla distruzione Quello che ci serve è un eroe Quel ruolo è già assegnato Mi vendi per il naso Mettiamo insieme una squadra Ti facciamo evadere Bob, sei ancora in posizione Sono un adulto, mamma Lei è mia sorella, Silver è super sveglia Ehi, ma che sarà? E perché il suo nome è su tutti questi diplomi? Non credo che funzionerà Ok, è sempre arrabbiato Parla da sola Proprio di autostima Mancina, forse una strega Diretti tutta solo? Lei mi piace E poi ci serviranno dei duri Un po' costruttori Beh, che brutta fine Ok ragazzi, fase 1 Raggiungere l'isola inosservati Tutti i congegni che vedrete sono stati progettati Pensando alla vostra missione Il primo è l'invisi spray E per quanto dura l'invisibilità? Per sempre Aspetta, cosa? Tina, non possiamo vederci stasera? Allora, qual è il piano? Fidati, io so quello che fa Si lavora con quello che c'è Oh, la prendo io Serve un travestimento Non può far vecchio Voglio vedere? No, no, aspetta Che succede là sotto? Oh, oh, oh Oh, oh Oh, oh Allora è guerra Non toccare il tubo della lava Non so se ci passo Direi dentro il sedere C'è odore di bacon Oh, oh Oh no O No, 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 no